Cittadina, Bocchio e Giulia già rinunzi Alice. Dai Marco! Dai Alice! Non vedo più Marco. Si prepara, Bocchio e Laura, in un'azio genitore. Dai Alice! Vieni a giù! Dai Marco! Dai Alice! Dai Alice! Dai Alice! Dai Alice! Dai Alice! Arbitro, spostati! No! Dai Ali! Dai, dai Alice! Giù così, dai! Quanto manca? Dai! Brava Ali, brava! Grazie! Grazie!